Vi presentiamo gli sbullonati Ehi, ma vedi come un pazzo! Andalo! Quando Billy e Jerry sono al volante, è meglio tapparsi in casa Voglio vedervelo fare ancora! Tutto quello che vuoi, ragazzo! Crash! Con la loro nuova spacca auto non vogliono perdersi in frontale Ti piace da matti andare in pezzi? Non diventare sbullonato, allacciati le cinture! Gli sbullonati siamo noi! La spacca auto degli sbullonati Testa dura, senza paura Da Gig Grazie a tutti!